No, ma io in realtà non facevo lo scrittore, io facevo il biologo, solo che ero molto cioè diciamo ero abbastanza scarso. Ed ero entrato in una specie di... Io lo racconto spesso questa storia, perché è una storia che insomma secondo me è significativa proprio educativa per i ragazzi. Educativa per i ragazzi, che ho incominciato, cioè tutto è incominciato da un esame di fisiologia 2 che ero sicuro di passare, convinto, sono arrivato e mi hanno immediatamente bocciato. Solo che io avevo un padre che mi stava dietro e mi spingeva a fare gli esami, perché lui aveva fatto in 2 anni si era laureato, si era sposato, aveva fatto i figli, cioè io tra poco muori, andava così veloce che non ci si poteva credere, capito? Era tutto perfetto, cioè ho detto, ma sei sicuro che questa accelerazione convenga alla fine? E quindi sono tornato a casa, mi ha guardato, ha detto ce l'hai fatta? E io ho detto sì, ce l'ho fatta. E da lì è nata sono entrato in una spirale che è la spirale dell'omicidio in realtà, perché è la stessa cosa che incominci a ammazzare un uomo dietro l'altro per cercare di mantenere lo status quo. E quindi all'esame dopo ho detto bene, faccio 2 e recupero, e sono stato bocciato a 2. E ho detto sì, mi sono rapidamente avvicinato alla laurea. A casa ho detto ma guarda a velocità persino superiore di quella di suo padre, perché a quel punto io dice, guarda, io ogni 2 giorni dice ma con questo metodo ne faccio. Sì, guarda, posso fare anche 4-5, non c'è problema. Devo dire che ero abbastanza, non mi mettevo mai 30 e lode, mi mettevo un 28, un 27, dicevo è andato bene, però sai, facendone tanti insieme non è facile. E niente, sono arrivato alla laurea, e alla laurea mio padre mi ha detto beh, qua però bisogna che ti metti serio sul computer a lavorare, quindi vieni da me nel mio ufficio a scrivere. E io ho detto va bene, vengo. In realtà non avevo nulla da scrivere, quindi io, dato che mio padre fa lo psichiatra, c'è i pazienti che durano 3/4 d'ora, e quindi io facevo 3/4 d'ora di sonno e un quarto d'ora facevo finta di scrivere, e avevo una vita proprio onirica, orrenda, non dormivo la notte e dormivo a scaglioni di 3/4 d'ora, e un quarto d'ora stavo sul computer così facendo finta di scrivere la tesi. Un giorno, dopo 2 mesi che passavo chiuso tutti i pomeriggi in questa stanzetta, ho cominciato a scrivere, e a scrivere un romanzo in realtà, e mio padre via si accorciava, beh, vedo che ti stai impegnando di più, a posto, così intanto arrivava la data della laurea, siamo andati a comprare il vestito, le cose, così, e io ancora non dicevo adesso glielo dico, ma non ce la facevo, e intanto però avevo finito il libro, quindi 2 giorni prima sono arrivato da mio padre e ho detto papà guarda ti devo dire una cosa, io non mi laureo, però ho fatto un romanzo. E lui ha preso il romanzo, ma neanche l'ha guardato, l'ha gettato, poi mi ha detto vai via di casa, e quindi per un periodo non ci siamo più tanto visti, ecco, è stata poi però dopo devo dire ho recuperato, ma insomma ho cominciato a scrivere perché non sapevo come passare il tempo, in effetti, stando chiuso in una stanza. Sì, beh, diciamo che c'era... La verità è che ero molto... Adesso me l'ho messa che faceva ridere, mi fa molto ridere questa cosa, non si diverte, però stavo malissimo in effetti, e io credo che per scrivere bisogna veramente essere in una condizione di grave difficoltà psicologica e sentimentale. Io ero molto infelice in quel periodo, non è stato un bel periodo della mia vita, e scrivere era realmente una fuga da questo. Il protagonista all'inizio era uno che era così triste, la storia, che mia sorella diceva ti prego non me la fare leggere che non ce la faccio, cioè era proprio una cosa, era terribile, perché era un uomo malato, terminale, che andava ricercando la propria morte, che vedeva come una donna, e alla fine era una storia orrenda, non ve la racconto neanche. E in effetti il libro è molto triste nella prima parte, nella seconda parte è molto più commedia, proprio perché a metà ho conosciuto Anatol che mi ha detto che me lo pubblicava, quindi il mio umore è salito e ho scritto che la seconda parte ero contento, cioè fa ridere proprio perché ero contento. Ed era bello leggere i giudizi critici dove vedevano dalla parte, capito, un'opposizione tra il surrealismo nella seconda parte e nella prima
invece un minimalismo alla Carver che io non conoscevo, quindi ero sempre influenzato da persone che non conoscevo, e quella è la cosa che mi ha fatto impazzire, perché era come se io non li leggevo eppure mi influenzavano, ed è stata una... ho dei padri pazzeschi, e poi dopo li acquisivo dopo e vedevo che in effetti c'erano forse qualche somiglianza, ma io non lo sapevo. E comunque no, secondo me, almeno per me la scrittura è nata sempre dal malessere, devo dire, non erano momenti edificanti. Poi in quello mi divertivo e tiravo fuori anche delle altre cose, però bisogna sentirsi veramente l'ultimo uomo della terra, una vera merda secondo me, per cominciare a scrivere. Non è assolutamente vero, io sono stato un lettore onnivoro. Ho incominciato a leggere obbligato, devo dire, da mia madre, secondo me l'obbligo alla base è necessario, cioè io mi ricordo che mi facevano leggere e fare l'orrendo riassuntino a casa, e quindi è stata un po' imposta, ma insomma intorno ai 12-13 anni, poi ho cominciato a leggere, devo dire ho letto pochissima letteratura italiana, questo sicuramente, però ho cominciato subito con l'Isola del Tesoro e ho letto Stevenson, Conrad, ho letto tantissimo, devo dire, e anzi il mio problema è stato che fino a un certo punto avevo la percezione che tutto quello che non fosse dell'Ottocento non era interessante o non doveva essere letto, come se, non so, un libro attuale non andava letto, quindi io proprio avevo un'idea snobistica terribile della letteratura, e non discutevo neanche se non era un libro che ne aveva almeno 150 anni. E poi una volta mi sono trovato al mare, in una casa dove c'era King, in bagno, buttato. Il libro? No, un romanzo a volte le racconta un po' troppo grossa, ero in bagno, ero a casa e c'era King in bagno. Ho aperto il bagno, mi ha detto leggi i miei libri. Invece di leggere, e niente, ho trovato questo libro e l'ho divorato. Allora ho capito che forse c'era qualche cosa che non andava, perché anche quel libro mi sembrava altrettanto interessante. Ho cominciato a leggere qualsiasi cosa e sono approdato alla fine a Bevilacqua, diciamo, quindi e lì ho trovato proprio l'estasi finale. Quando ho trovato Bevilacqua in bagno ho smesso di bere. Come siamo spiritosi. No. C'era un profondo, secondo me c'era un profondo malessere, perché comunque ancora, almeno per la mia generazione e per le persone che appartenevano anche alla mia classe sociale e che io frequentavo, c'era un'idea di doversi confrontare con i propri genitori che è necessaria, e che poi si è sfaldata con gli anni, perché nessuno alla fine si è confrontato, e anzi adesso ci troviamo in una condizione, comunque abbiamo vissuto, voglio dire, dalla fine degli anni '80 un'idea in cui comunque se ti impegnavi potevi ottenere quasi tutto, cosa che si è dimostrata assolutamente falsa, ma vivevamo delle noiose serate anche, cioè c'è tutto il periodo, io credo, dell'università è stata una profonda stasi, secondo me, è stato un periodo in cui facevo delle cose parzialmente interessanti come facevano i miei compagni che comunque dovevano fare l'università perché era necessaria farla, uscivamo la sera, ci facevamo le canne e tornavamo a casa e non era niente. Allora in quella situazione secondo me ci sta lo scrittore che dice immagina se, e improvvisamente si apre una porta che ti porta in altri mondi. Immagina se questa sera finiamo allo zoo e ci obbligano a uccidere un canguro, che ne so. Ed erano cose che comunque, come dire, poi a questo punto creavano la vita per me diventava non tanto quello che vivevo ma quello che scrivevo, e quindi era sempre, soprattutto in questi racconti che sembravano neorealisti, erano neorealisti perché c'era, come dire, una descrizione abbastanza, anche a volte un po' più caricata, grottesca, ma vera più o meno di quello di come poteva essere, che ne so, il Pariolino, ma nello stesso tempo c'era qualche cosa che esplodeva e che lo portava a doversi confrontare con qualche cosa che non gli apparteneva, fuori dalla sua esperienza, e quindi mostri, zombie, tutto questo che poi facevano parte del mio immaginario. Ed è stata, secondo me, quella la chiave di svolta. Se avessi raccontato la mia vita e basta sarebbe stata una cosa noiosissima, e invece c'era questo scarto. L'importante era comunque, secondo me, poi avere una visione della scrittura che fosse
pensata non per te, cioè una sorta di diario in cui tu raccontavi il tuo malessere, ma che era comunque pensata per colpire le persone, cioè prendere il lettore per mano, fargli riconoscere l'ambiente, le cose, e poi quando eri convinto che lui stava dalla tua parte, lo potevi portare anche in posti che non conosceva, dove si smarriva e dove trovava anche la paura, ad esempio. Lo prendi per la gola, prima per la mano e poi per la gola, un po' così. No, questo è per il... Segreti sì, ci sono, però non ho intenzione di fare outing qua, ve lo dico. Non ce la posso, oggi non è la giornata adatta. Forse domani se la posso fare, ma credo che ognuno di noi ha dei segreti, delle cose che ha fatto, anche piccolissimi, ma che comunque risuonano negli anni. Comunque nella fase dell'adolescenza qualche cosa di cui non sono fiero ci sta assolutamente. Bugie ne racconto tantissime e non capisco come mai, non sono mai non hanno nessun fine, non sono delle bugie che mi servono, tipo mi chiedono ieri sera che hai fatto, io dico una cosa che non è vera, non lo so perché, tipo sono andato in pizzeria e dico un'altra pizzeria, poi si scoprono immediatamente le mie bugie, però mi viene naturale e mi viene naturale arricchire la mia vita attraverso delle storie che sono un po' finte. Cioè mi è successo per esempio una cosa che non so neanche più se è vera o no adesso, che quando stavo negli Stati Uniti, sono stato un po' a lavorare negli Stati Uniti per un periodo, sono andato a una festa dove non conoscevo quasi nessuno, perché lì le feste comunque ti invitano comunque, e sono... Insomma, ho bevuto così, non sapevo dove mi trovavo e mi ho chiesto alla proprietaria di casa se potevo dormire lì, ero a San Francisco. E mi sono addormentato, mi sono risvegliato la mattina e ho capito che dovevo tornare a casa ed ero dall'altra parte della città. Ed c'era stato il famoso barbecue americano con le salsicce, le cose, così la sera. E allora sono uscito fuori a cercare il mio zaino ed era scomparso. La prima cosa ho detto: guarda questi maledetti ladri americani, mi hanno fregato lo zainetto. E invece poi sono andato dalla padrona di casa e ho detto: scusi, ma io credo di aver perso lo zainetto. Dice: ma dove l'hai lasciato? Beh, penso in giardino. Che c'era dentro? Ho detto: c'era tutto. E dice: ma c'era da mangiare? Ho detto: sì, c'erano dei biscotti. Allora mi hanno detto: guarda che sono sicuramente stati gli orsetti lavatori. Ho detto: come? Cioè rubano le borse? Sì, loro rubano le borse. E quindi dentro la borsa c'era il passaporto. Quindi io praticamente mi ha rubato un orsetto lavatore e mi ha rubato il passaporto. E sono andato a denunciare alla polizia americana la furto del passaporto. Mi hanno visto: chi ti ha rubato il passaporto? Io ho detto: un orsetto lavatore. Cioè sta a voi per sapere se è vera o questa storia.